viola verde giallo rosso e bianco e questa è la regola dei colori i cinque colori della natura in cinque porzioni di frutta e verdura frutta e verdura frutta e verdura e verdura prova il cocomero frutto grande rosso il dessert perfetto congelato e cioccolato e buono anche da bere quando hai l'estate addosso pere nocciola pesca prugna e lampone mela fragola mirtillo cocomero melone tipata zucchina sono i bugiardini che portano amicizia tra frutta e bambini